Ciao a tutti ragazzi bentornati sul canale traduzione canzone e canzone spiegate e bentornati a coloro che guardano il video per la prima volta Allora tornando al tema hit estive con il video che ho fatto qualche puntata fa riguardo alle hit estive italiane tormentone 6 2024 Ne ho trovati 10 più o meno in Italia che potrebbero essere A livello internazionale non ho trovato delle canzoni che potrebbero dire potrebbero essere questa Sarà sicuramente la hit estiva della nazione del 2024 Non l'ho trovata ancora Sarà una mia mancanza ma è così Non c'è Invece a livello latino urban c'è sempre qualcosa che bolla in pentola E infatti mi ha colpito la canzone di Karol G della reggina del reggaeton La colombiana che ormai è pluripremiata e pluriconosciuta in tutto il mondo Anche delle vittorie dei latin gremi Anche quest'anno Con la canzone Si Anteste Ubi Era Conosito Che è una canzone che è uscita il 21 giugno del 2024 Che appunto aveva l'estate latina E che secondo me questa canzone potrà essere una di quelle Una di quelle perché c'ha il ritmo giusto Il ritmo coinvolgente Che ti può far ballare e ti può far dire questa Ti fa accendere la campanellina E dire questa potrebbe essere la hit internazionale estiva La hit latina americana Questa canzone appunto è uscita dal nuovo singolo Ed è ormai arrivata all'estate Quindi è pronta a dare inizio alle danze Con questo brano potente Divertente ed energico Il pezzo contiene sonorità merenghe In accordo con l'intento dell'artista Di esplorare vari generi Rimanendo sempre fedele alle proprie origini Il testo affronta un tema comunissimo Il rimpianto per un amore Che sarebbe potuto essere Ma che non è a causa di quello Che spesso è il peggior nemico delle relazioni Ovvero il tempismo sbagliato Quante volte è successo che magari Ti piace una persona Ma arriva il momento sbagliato Al posto sbagliato Ma noi dobbiamo arrivare al momento giusto Al posto giusto E' anche una questione di fortuna E' una questione di tanti fattori Che fanno la differenza La cantante si ritrova a riflettere Proprio su questo Se avesse conosciuto prima L'uomo dei suoi sogni Probabilmente adesso sarebbe Lei la donna al suo fianco E non un'altra ragazza Della quale si mostra gelosa Nonostante ribadisca più volte Che quest'ultima Non potrà mai guagliare Il proprio livello In termini di personalità La giovane tuttavia Non ne vuole sapere Di accettare l'altà dei fatti Ed essere relegata A semplice amica Di colui che desidera Mostrandosi deciso Più che mai A conquistarlo O a mai O mai estremi A diventare il terzo membro Della storia d'amore Tra l'uomo E la sua attivale partner Quindi Nonostante Tutto ciò Lei E' disposta anche Ad essere A fare parte Dei tre Ad essere l'amante Quindi ad Ad inaugurare Quelle Quelle storie estive Che appunto Sono Sono proprio Fatte anche Con amanti Con Delle cotte Estive Che Appunto Fanno cambiare L'equilibrio Delle coppie Quindi come abbiamo detto La canzone si intitola Se antes Ubiera Conoscito Che significa Se ti avessi conosciuto Prima Quindi Ubiera O Ubiese Tutti e due Hanno lo stesso significato Quindi Non si sbaglia Si riferisce A un passato O ad un pentimento Di non aver fatto qualcosa E appunto Viene dal verbo Avere E in questo caso Si Si antes Ubiera Conoscito Quindi se prima Ti avessi conosciuto Puntini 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 Sarebbe Staremmo insieme Questo è Diciamo Al contesto Della canzone E inizio dicendo Che Ubiera Sido Si antes Ubiera Conosito Quindi che cosa Sarebbe successo Se ci saremmo Conosciuti Prima Quindi Sicuramente Sicuramente E staria sbagliando E sta Conmigo Sicuramente Staremmo Ballando Questa canzone Insieme Con me Non come amigos Quindi non come Amici Sino come Otra cosa Ma Sino vuol dire Ma Come altra cosa Quindi Come Finanzali Usted Cerca Me pone Pelicorosa Quindi tu Vicino a me Diventi Pelicorosa Por un besito Per un piccolo bacio Hago Qualche Qualcher Cosa Faccio Qualsiasi cosa La novia La novia suya Mi pone Selosa Quindi la sua Ragazza Mi fa diventare Mi rende Gelosa Io Dunque E sermosa Ma anche Quindi se Questa ragazza È Bella Ragazza Lei Lei si pone Prima Prima Non ti va A trattare Come Joe Non ti va Non ti va A trattare Come me Non ti va A besare Come Joe Non ti va A baciare Come me Non è Così Sexy Come Sono Io Egli E È Timida E Io No Quindi Io Lei È Timida E Io No Con Essas Ganas Che Tengo Joe Quindi Con Questa Voglia Con Questi Desideri Che Io Mi Atrevo A Comermi Allo Sdos Atrever Vuol dire Osare Quindi Mi Oso Faccio Qualcosa Al Di Sopate Che Posso Posso So Che Potrebbe Essere Troppo E Quindi Potrei Osare Di Stare Con Entrambi Oye Stas Hangeando Con Eia Hangeo Vuol dire Cazzeggio Vuol dire Divertimento Ecco Un gergo Latino Americano Quindi Oggi Lui Si sta Divertendo Con Lei Però Dopo Forse No Io Ti vedo E non So Come Actuar Allora Actuar Vuol Dire Vuol Dire Agire Esercitare Recitare Esibirsi Quindi Non so Come Agire Bebe Per conquistarti Quindi tesoro Per conquistarti Che mi passano Il manual Quindi che mi passino Il manuale Che mi passi Un decalogo Dove c'è scritto Come io Devo conquistarti E spero Lo che sia Quindi aspetto Quello che sarà Io non me Voi Io non me Voi Acchitar Quindi Non me Vado Non mi Tolgo Da qui Da questa Coppia Tengo Fe Che Sos Coitos Quindi Ho fede Che questi Occhietti Un dia Me vanno Ammirar Un giorno Mi guarderanno Io Mi caso Contigo Io Mi sposo Casar Vuol dire Sposare Con te Mi Nombre Suena Bien Contro Appellido Perché Il mio Nome Suona Bene Con il Tuo Cognome E sto Esperando Il primer Desquido Errore Distrazione Quindi Sto aspettando Il primo Errore Di lei Ma presentarte Come mi marito Quindi in modo che io Possa Possa mettermi in mezzo E rubarti Il marito Quindi presentarti Come marito Io mi caso Contigo Io mi sposo Con te Non hai capito Che E poi Continua Con il ritornello Non ti va a trattare Come io Non ti va a baciare Come io E non è stata Ricasi Come io Non è così sexy Come sono io Ecco Questa è la traduzione Della canzone Che è abbastanza Semplice Potrebbe essere Secondo me Una hit Estiva Latina Perché Appena l'ho sentita Subito Mi si è accesa La lampadina Quindi Secondo me Potrebbe essere Una di quelle Hit estive Latine Perché In inglese Non c'è niente Ma al momento Non c'erano Queste hit Che ti fanno ballare Che hanno Questo ritmo Convolgente Ecco Secondo me Quindi Questa qua Potrebbe essere Una di quelle Quindi invito Ad ascoltare E a mettere Un mi piace Se vi è piaciuto il video Iscrivetevi al canale Traduzione canzoni E canzoni spiegate Per continuare insieme Questo percorso Di traduzioni Di canzoni Di musica In questo caso Spagnola Ma anche In altre lingue In inglese E in italiano Per capire I detroscena I significati Di questi Grandi artisti Che hanno spinto A scrivere Questi capolavori Che hanno fatto La storia Che fa una storia Che fa una storia Della musica Italiana Internazionale Quindi Con la regina Del reggaeton Karol G La colombiana Che ormai Ormai È pluripremiata È pluririconosciuta In tutto il mondo Nella canzone Sintola Si antes Di bere Conosciuto Mi invito Ad ascoltarla A volume A manetta Perché Vi farà ballare Sicuramente In spiaggia Nelle piste O nei club Di tutta Italia Tutto il mondo Quindi Ascoltatela Attentamente E Con il significato Che ormai Abbiamo conosciuto Insieme E ascoltatela Mi raccomando E ballatela Quindi con Karol G Si antes Di bere Conosciuto Per il momento È tutto Alla prossima Puntata Ciao